Dove è la palina? Vai! Bravo! Dove è? Vai! Omar Cappuccione Omar vieni Uno, due Guarda avanti Andiamo Bravissimo Andiamo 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 Bravissimo Omer Vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni, vieni bravo ancora vai? bravo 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 Omar Omar, vieni vieni Omar, vieni vieni, vieni, vieni vieni, vieni bravissimo vieni bravo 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 Omar bravo basta, finito andiamo andiamo lascia un minuto canata Grazie.